Buongiorno, Barbara Braghin, l'Empatico Giornale, Mostra del Cinema di Venezia, 82esima edizione. Siamo qui al Lido, dove oggi allo spazio della Regione del Veneto ci sono tante presentazioni come ogni giorno. Ho il piacere di incontrare Silvia Maggi. Ciao Silvia. Ciao Barbara, grazie mille. Di cosa parli oggi? Qual è il tuo lavoro? Insomma, parlaci della tua creatività, prego. Allora, oggi sono qua alla Veneto Film Commission, questo padiglione, e con molto onore e molta gioia presento un cortometraggio che si chiama Valeria Alexanderplatz, girato a Berlino, che ha girato un po' di festival e sì, varie proiezioni, e che finalmente sono contenta di poter far vedere appunto in questo spazio. Un grande onore. Ma ascoltami, a cosa ti sei ispirata? Quando l'hai fatto? Quando l'hai scritto? Beh, la storia dell'attivista Valeria Taccarelli, la sua storia è una storia che interseca tantissimi temi, tra cui anche quello dello show business italiano e del cantautorato degli anni Ottanta. Infatti la storia spiega anche come è nata la canzone Alexanderplatz di Milva, scritta da Battiato, interpretata da Milva, che in realtà era stata riscritta perché l'originale era Valerie di Alfredo Cohen, dedicato appunto all'attivista Valeria Taccarelli. Quindi spiega un po' la storia di Valeria Taccarelli insieme alla storia di questa canzone. Ma tu, oltre a questo lavoro, che cosa hai fatto? Cosa stai facendo? Quali sono i tuoi sogni? Io lavoro da almeno 20 anni nel documentario, vivo a Berlino da 15 e adesso il prossimo lavoro è un'opera prima che finalmente sarà fiction, un ibrido fiction documentario, e sono molto emozionata, e sarà con una produzione tedesca e dai, spero presto di potervi dare più notizie. Allora, tanti complimenti. Tu sei di Taglio di Po. Taglio di Po, quindi insomma i nostri paesi sono vicini, confinano anche. Io sono di Portoviro, ma insomma tutta la zona, insomma, sono molto affascinata perché il Delta del Po è bello. E complimenti comunque sempre alla nostra meravigliosa Mostra del Cinema di Venezia, che quest'anno è all'82esima edizione, che secondo me è sempre la più bella del mondo. Ciao Barbara Braghin, l'Empatico Giornale. Silvia Maggi, grazie. Ciao.